Siamo presso l'istituto Esseneto di Agrigento con la dirigente scolastica Bice Lombardi, un esempio per il non uso della plastica, un'iniziativa che già negli anni scorsi lei è stata la prima a lanciare e che ora sta continuando. Con quali frutti? Con frutti eccellenti, devo dire, e anche in questa scuola abbiamo aderito alla proposta di Mare Vivo per diventare scuola plastic free. Come prima cosa ho fatto una circolare invitando gli alunni a utilizzare le borracce a posto delle bottigliette di plastica, perché facendo i conti su 800 alunni sono 800 bottigliette di plastica ogni giorno, quindi cerchiamo di evitare l'utilizzo della plastica per salvaguardare il nostro ambiente. Perché siamo venuti a conoscenza di dati impressionanti e ci sono addirittura negli oceani isole di plastica, quindi cerchiamo di salvaguardare l'ambiente per le generazioni future. Siamo una scuola, siamo degli educatori e abbiamo il dovere di informare e formare i nostri alunni. Poi un'altra cosa importante che ho fatto è ho cercato di eliminare anche tutto quello che è materiale di plastica o le bottiglie di plastica all'interno dei distributori automatici. Infatti adesso abbiamo le lattine, poi l'acqua nei cartoni, anche i bicchieri di plastica sono stati sostituiti con quelli di materiale compostabile. Un messaggio che è passato anche alle famiglie tramite gli alunni. Sono piccoli gesti però che fanno grande rivoluzione. I ragazzi, devo dire, che sono stati molto sensibili e anche i docenti stanno portando avanti questa tematica con tantissime attività. Per questo sono veramente molto contenta. Quindi è stata recepita bene, in particolare dai ragazzi che poi ne parlano in famiglia, insomma una catena che porta sempre alla riduzione dell'uso della plastica. Sì, ecco, sì, è stata recepita veramente, il messaggio è stato recepito benissimo e ho cercato di sensibilizzare gli alunni ma anche le famiglie tramite loro a limitare l'uso della plastica, a utilizzare i piatti normali anziché quelli di plastica o quantomeno quelli di carta, anche per quanto riguarda i bicchieri, ma anche il semplice sacchetto della spesa. Da una settimana è ripresa l'attività in presenza, lei abbiamo visto il rigoroso tracciamento delle norme anti-Covid, un breve bilancio di questa ripresa dell'attività? Devo dire che siamo rientrati, è tutto a posto, noi non abbiamo avuto casi fortunatamente e si seguono i protocolli anti-Covid alla perfezione, il distanziamento, le mascherine, è tutto tranquillo. Certo l'attività didattica in presenza è senz'altro meglio di quella a distanza.